Musica Stanno preparando a scendere in campo le squadre dell'Aprico e della Chiappa Grazie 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 Buona giornata Bravo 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 Sì, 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 ti ha detto un'ultima. Bravo, Ceva. Albi-tro, penalizzatore. Albi-tro, albi-tro, albi-tro. Albi-tro, albi-tro, albi-tro. Albi-tro, arrivino, è vero così. Ehi! Va bene, va bene, va bene, va bene. E dice te la scresare! Albi-tro, finito. Fatsa l'Aprico! Fatsa! Fatsa l'Aprico! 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 Arbitro! Arbitro! Fatsa l'Aprico! Arbitro! Fatsa l'Aprico! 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.